sono il keniano Jonathan Kosgei Kanda dell'Atletica Castello e la ruandese Claudette Mukasakindi dell'Atletica 205, i vincitori della Half Marathon Firenze Vivi Città che si è tenuta questa mattina. Hanno percorso i 21,097 km in 1:03:34 il primo e 1:16:26 la seconda. Ma insieme ai professionisti in giro per la città sono stati più di 3.000 i corridori, più o meno amatoriali, che si sono cimentati nella corsa più lunga. 2.000 invece i runner impegnati ai nastri di partenza sul Lungarno della Zecca della 10 km e 320 quelli della walking di 5 km guidata da Milena Megli. A dare lo start l'assessore allo sport Andrea Vannucci, che si è poi spostato in piazza Santa Croce per il via della Tommasino Run, l'appuntamento che ogni anno vede anche i più piccoli correre nel nome della Fondazione Bacciotti. Moltissimi come ogni anno gli stranieri, circa 600 atleti provenienti da 46 nazioni diverse, più numerosi i francesi, 71, poi gli spagnoli, 49, e i 33 statunitensi, persino uno dalla Nuova Zelanda ha partecipato. Più numerosi gli uomini tra i 5.000 corridori, ma la tendenza delle iscrizioni femminili è in crescita.